Y'all DJ, put a nitta back to the record, baby, and give me the lish right now! Ti fai...Biondo Trump? Biondo Trump? Tony Montana? Biondo Trump! Biondo Trump! C'è ti gioco, ah! Tony Montana, allo? Tony Montana. Andiamo in chat ti gioco? Si. In Italia, Roma... Hello guys! Oh, Kev Kalb? Where are you from? Where I'm from, United States of America, bruh. Guys! We have some people now! You see that there are... There are other... ...United States, you understand? I don't know where you are. Where are you from? He hit a leg. Italy, Roma! non preoccupi man, stiamo chiedendo tutti i demoni oh man, mi piace ehhhhh, can you... loompi? ah, andala ehhhhh, after can you... kill King Paolo because ummm he... he wish... kill you ma ragazzo siete mi ha detto di ucciderti perché ehh, tu vuoi uccidere lui attivazione drone oh, un po' in coltura, dappori c'ho puttata wallbanger, wallbanger ha spagato a caso brah, sono messo male rompete con la gamma senti per favore che c'ho pulso da me chi è? chi non ha coperto il dietro? ho dei problemi tecnici porto bulls non preoccupi, push, push Tony, push later, later ehhhhh prendete il contenitore di Biori dove andrà? ehhhhh good job good job no problem bro no problem ahahah hhahah ahhh no ehhh we are best pro player in the Italian server heheheh since a diamond we are... ummmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmm our only diamond Oh, un diamone? Sì, dai! Sì! Sono un f***ing gold 3 Ha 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 detto che lui è un f***dissimo do 3 Ha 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 No problem, blow I'm playing on American Service Half the time, buddy, you f***ing me up Ha ha detto, perché c***o veniamo alle server americani? E' un bug Sf***ali che è un bug Che si è bugato E ci hanno messo nel server sbagliato Ah, questo Ah, io volevo dire che abbiamo sbagliato o abbiamo fatto f***ing? Sbagliato, è un errore del gioco Perché è mucho fanny Perché è mucho fanny We came in American Server Perché è molto fanny Il drone nemico ha inflato il contenitore di Biori Allora, io ho pure il debito in inglese Io sono il più inglese di tutti messi insieme Ma stanzito Stanzito Mancano 10 secondi Un termine di una bombetta Mi sbaglio Allora Preso Lassa firmo Sto sparando Sto colpendo leggermente Alibi Bello come l'inglese Vabbè L'ho buttato a caso Ho notato che l'hai buttato a caso Vabbè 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 Bobbi Vabbè No, c'è God damn, what the fuck? Eh no problem I hate the two people too Got it, got it Got it, got it Look at that flank Look at that flank Come in and me After we keep on Ok Pietro Il plan ha Per un colpo è andato così Eh Anto Ma se continui I save che me le sento stesse No, torniamo nel quello normale E quindi non possiamo fra Eh no, esatto Però è bello dargli qualche speranza poverino Porello Dì che grado è Anto Gold 3 l'ho detto prima Gold 3 Ha detto che lui è un fottuto oro 3 Ah no perchè Niente ho capito che lui è un fottuto 3 tipo Si Smoke credo No no Smoke Si cosa Ha detto che non ha capito Ma che cazzo dici Ma che cazzo dici? Che c'è questo? I don't have no understand Guarda non capisci un cazzo d'inglese Ufff Oh, danger Danger is dead Ash, Ash Occhio Ash No Hai preso il buco beh? Eh eh sì Ho preso l'estrusione A me non possiamo dire che c'è un'ottima mira Dai Sonia è morto, scommetti Un'ottima mira Ha un ottimo tiro Pesce C'è voglio dire pesce Un baffè Era uscito Ma stunnato dal drone Guarda che cosa bellissima L'ultima è una recluta The last is Recruit Don't dead Recruit 20 di vita 20 life coins Recruit 20 Hai le palle secche Sì Sì Sinistra Sinistra Lo senti Eccolo Vabbè un altro colpore Nella doccia Oh Oh my god Oh Stai と Però ma guarda qua Non capisci Fatta Se tu non capisci Che bello però quando trovi... Chi dite il dita chanka? Quello quando trovi gli stranieri simpatici, raga Onda, quello che canka ricordo Bk vado tipo Chi ed è tu, lo jager però, raga Tic a... prendere un'operazione con tre corassi sei più lento a dirlo eh fra, non mi minimano le parole non è un problema questo è un glitch guardate la scelta, dobbiamo proteggere il controllo ah ok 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 ho detto che lo sa si glitida in mezzo muro rinforzato l'ho da ritornati anche i telepini guardate, non ho fatto tre ora ho tre di speed 주imy con turbo es, viene lontano torri fanno gap torri fanno api torri fanno api tra due, è già tre di meno gdown Noi con l'inglese alfa portaci via proprio A noi proprio con la mia Vado a fare il libro con tre di velocità scusate Vabbè Oh Anto, pigliati la la No, io li resti la Cambio caricatore Vabbè, io sto sopra Attento, Anto, l'hai Oddio, ma stanno in tre, brah Dimmelo Come in tre? Sì, stanno in tre pure da quella finestra Arrivo alibi Che cazzo stanno facendo? I got 5 Spara Tony, come here Grazie, onda per l'assist C'era pure il Sofia Sì, da 10 Sofia Sì, sta fuori alla finestra Però watch out C'è un altro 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 Alfa dico se stanno vicino alla porta, non ti sporre C'è la del camera, capito? Eh ma m'hanno visto Stanno rompendo palestra, palestra Stanno rompendo palestra Stanno rompendo palestra Sta strisciando, sta strisciando Alfa, ecco Morto Zofia, Zofia dead Ho uno di vita, ma 225 voti Mi curi King, King, mi curi No problem No, più se stasciano Ah no, ha buttato te, ha riuscito per me Bravo King Bravo Ti cura Ti cura e poi t'abbazzo GG man Bye man Bye man See you later Dettagli Bye man Bye man Bye man Bye man Bye man